Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Classico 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 Catturare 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 Lato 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 Vedere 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 Ghiglio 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 Nel Nel Partire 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 Cucinare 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Classico Classico Catturare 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 Costruzione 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 ента Partire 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 Tomba Biglietto Biglietto Scoprire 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 Ancora Ancora Obbedire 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 Volontario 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 Sicuro Sicuro Forte Passaggio Passaggio Generalmente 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 Tomba Tomba Biglietto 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 Scoprire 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 Ancora Ancora Obbedire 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 forte sentire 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 cavallo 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 hamburger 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 viaggio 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 lontano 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 attraverso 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 Riso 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 Avvocato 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 Lezione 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 Sentire Sentire Cavallo Cavallo Hamburger Hamburger Viaggio Viaggio Lontano Lontano Come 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 Attraverso Attraverso Riso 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 Avvocato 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 Lezione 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 Mostrare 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 Elattrico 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 Dipingere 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 Rallegrare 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 Riciclare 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 Incontro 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 Strada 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 Bello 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 Rilassare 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 Madre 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 Mostrare Mostrare Elettrico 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 Riciclare. Incontro. Incontro. Strada. Strada. Bello. Bello. Rilassare. Rilassare. Madre. Madre. Salutare. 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 Guarbaroba. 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 Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Povero. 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 Bene. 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 Piano. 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 Dentista. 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 Ragionare. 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 Insetto. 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 O soleggiato. O soleggiato. O soleggiato. Salutare Salutare Guarda roba Guarda roba Taglio di capelli Taglio di capelli Povero Povero Bene Bene Pieno Pieno Dentista Dentista Ragionare Ragionare Insetto Insetto Soleggiato Soleggiato Museo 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 Pianista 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 Prestare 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 Buio. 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 Clicche. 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 Soldato. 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 Tu. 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 Ascolta. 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 Bere. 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 Museo. Museo. Pianista. Pianista. Nevoso. Nevoso. Prestare. Prestare. Buio. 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 Clicche. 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 Tu. Ascolta. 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 Asia. Giro turistico. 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 totale plastica plastica parete parete scegliere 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 regina regina ciotola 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 personaggio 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 Asia Giro turistico Giro turistico Totale Plastica Plastica Parete Scegliere A A Regina Regina Ciotola Ciotola Personaggio Stupefacente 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 Nuovo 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 Pochi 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 Soprovvivenza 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 A buon mercato a buon mercato amico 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 significare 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 metà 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 stupefacente stupefacente nuovo nuovo su su pochi pochi taglia taglia sopravvivenza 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 a buon mercato a buon mercato amico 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 significare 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 metà metà città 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 angolo terra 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 blu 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 traffico costoso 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 internet internet impressionare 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 collisionare autista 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 Nulla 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 Città Città Angolo Angolo Terra Terra Blu Traffico Traffico Costoso Costoso Internet Internet Impressionare Impressionare Autista Autista Nulla Nulla Proprio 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 Gettare. Bianca. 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 Danno. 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 Salvare. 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 Caccia. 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 Cielo. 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 Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. Centro commerciale. cura vacanza vacanza proprio gettare bianca bianca danno danno salvare salvare caccia caccia cielo centro commerciale centro commerciale cura cura vacanza vacanza modificare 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 stasera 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori davanti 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 sciare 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 drago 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 i soldi i soldi i soldi i soldi pagare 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 Posto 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Modificare Modificare Stasera Stasera Al di fuori Al di fuori Davanti Davanti Sciare Sciare Drago Drago I soldi I soldi I soldi Pagare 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 Pechino Pecchino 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 mattina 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 temperatura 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 io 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 friggere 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 br scary friggere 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 frilly fr settled autore Calendario Consigliare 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 Cercare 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 Tacchino Tacchino Mattina Mattina Temperatura Temperatura Io Io Friggere Friggere Far Cadere Far Cadere Far Cadere Classe Classe Calendario Calendario Consigliare Consigliare Cercare Cercare Collegare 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 Chiaro Chiaro Esempio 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 Introdurre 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 Marrone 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 Obiettivo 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 Albero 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 Luna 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 Intelligente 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 Prodicato Prodicato Protetario Prodicato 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 Corso Promontare 16 Chiaro Esempio Esempio Introdurre Introdurre Marrone Marrone Obiettivo Obiettivo Albero Albero Luna Luna Intelligente Intelligente Protietario Protietario LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE PARCO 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 MALL DENTI MALL di DENTI MALLDI DENTI MALL DI DENTI SPAZIO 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 Selvaggio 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 Senza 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 Asciutto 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 Angelo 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 Luce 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 Del Sole Luce Del Sole Parco Parco Mal di Denti Mal di Denti Mal di Denti Spazio Spazio Ag proyecto Selvaggio Att dinheiro Sensamente Kapi Calcium Asciutto Angelo Angelo Luce Luce Nuvoloso Nuvoloso Principale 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 Solido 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 Genere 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 Rosa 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 Tutti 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 Fratello Fratello Promemoria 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 Negozio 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 Promemoria La Minestra La Minestra La Minestra La Minestra Comunicare Comunicare Principale Solido Genere Rosa Tutti Fratello Fratello Promemoria Promemoria Negozio Negozio La minestra La minestra Comunicare Comunicare Perdere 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 Già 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 Combattimento Strano Strano Preferito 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Venire. Venire. Programma. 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 Combattente. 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 Vincere. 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 Perdere. Già. Già. Combattimento. Strano. Strano. Preferito. Preferito. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Venire. Venire. Programma. Programma. Combattente. Combattente. Vincere. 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 Essere. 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 Sembrare. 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 Vestito. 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 Percento. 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 Pesse porto. Pesse porto. Pesse porto. cartone animato capo capo riga riga mite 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 essere essere sembrare sembrare vestito vestito artista artista per cento per cento pesseporto cartone animato cartone animato capo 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 fa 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 saltare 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 ventoso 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 lungo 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 quartiere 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 restri quartiere Bisogno Avere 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 Tavola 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 Storico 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 Qui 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 Fa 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 Saltare Saltare Ventoso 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 Lungo Lungo Quartiere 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 Bisogno Bisogno Avere avere tavola tavola storico storico qui qui il giro il giro il giro il giro ufficio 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 benvenuto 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 mettere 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 itinerario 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 Coda Elemosinare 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 Sinistra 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 Fretta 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 Straniero straniero il giro ufficio benvenuto mettere itinerario coda elemosinare sinistra sinistra fretta straniero straniero servizio servizio presto presto immaginare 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 credere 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 grande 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 rapporto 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 ridere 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 costruire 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 nebbioso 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 la nebbio la nebbio la nebbio Servizio Servizio Presto Presto Immaginare Immaginare Credere Grande Grande Rapporto Rapporto Ridere Costruire Costruire Nebbioso Nebbioso La neve La neve Simpatico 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 Pericoloso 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 Rocce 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 Un altro un altro lieto lieto studia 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 scorta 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 mossa mossa raggiungere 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 squillare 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 Pericoloso. Roccia. Roccia. Un altro. Un altro. Lieto. Lieto. Studia. Studia. Scorta. Scorta. Mossa. Mossa. Raggiungere. Raggiungere. Squillare. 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 Pianeta. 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 Attività. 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 Rifiuto. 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 Moglie. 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 Ingegnere. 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 Giocare. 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 Uovo. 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 Uomo d'affari. Uomo d'affari. Uovo. Uomo d'affari. Altro. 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 Isola. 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 Pianeta. Pianeta. Attività. Attività. Rifiuto. Rifiuto. Moglie. Moglie. Ingegnere. Ingegnere. Giocare. Giocare. Uovo. Uovo. Uomo d'affari. Uomo d'affari. Altro. Altro. Isola. Isola. Mezzo. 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 Assonnato. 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 Galleggiante. Galleggiante. Galleggiante Galleggiante Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Nebbia Nebbia Nato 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 Dolorante Tigre Tigre Ape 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 Palla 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 Mezzo Mezzo Assonnato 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 Galleggiante Galleggiante Me stessa Me stessa Nebbia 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 Nato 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 Dolorante Dolorante Ape Tigre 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 Ape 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 Palla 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 Morbido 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 Alimentazione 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 famoso veloce veloce ordine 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 mais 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 permettere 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 posta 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 spingere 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 giocattolo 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 morbido alimentazione alimentazione famoso famoso veloce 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 ordine ordine maes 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 lo rioce mettere mettere s i Posta Spingere Spingere Giocattolo Giocattolo Piovoso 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 Luminosa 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 Nessuno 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Poesia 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 Dimenticare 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 Signore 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 Pianta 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 Inventare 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 Piovoso Piovoso Luminosa Luminosa Nessuno Nessuno Tupazzo di neve Tupazzo di neve Poesia Poesia Dimenticare Dimenticare Signore Signore Pianta Pianta Durante Durante Inventare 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 Solitario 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 Pasto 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 Speciale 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 Ritorno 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 Orecchio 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 Maestro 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 Impostato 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 Sussurro. Sussurro. Fumo. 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 Solitario. Solitario. Pasto. Speciale. Ritorno. Ritorno. Orecchio. Maestro. Maestro. Impostato. Impostato. Noi. Noi. Sussurro. Sussurro. Fumo. Fumo. Salute. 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 Insieme. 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 Insieme Cartolina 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 Domanda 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 Hanke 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 Accadere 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 Medicina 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 Dio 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 Elettronico Elettronico Messaggio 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 Salute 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 Insieme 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 Cartolina Cartolina Tratolina Dio Insieme Dio Miam Ciasc accadere medicina Dio Dio elettronico messaggio bloccare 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 mentre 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 evento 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 chiesa chiesa divertente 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 vertente forbici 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 vendere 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 ricco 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 passato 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 diventare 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 bloccare bloccare mentre mentre evento chiesa divertente divertente forbici forbici vendere vendere ricco ricco passato passato diventare diventare raccogliere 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 perdere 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 conservare per conservare difficile ambiente scusa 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 banana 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 space shuttle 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 perdere conservare conservare difficile difficile ambiente ambiente scusa scusa banana banana space shuttle space shuttle essere d'accordo essere d'accordo aquilone aquilone dritto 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 informazione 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 fresco fatto scivolare scivolare piangere piangere sapone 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 natura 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 maschio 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 simbolo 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 dritto dritto informazione informazione fresco fresco no fatto fatto scivolare scivolare piangere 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 sapone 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 natura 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 maschio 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 simbolo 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 rumore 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 sopra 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 punto appena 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 sito web sito SITO WEB NASCONDERE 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 FUOCO FUOCO CICLO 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 CASCO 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 RUMORE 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 E E SOPRA SOPRA MAGLIETTA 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 APPENA APPENA SITO WEB SITO WEB SITO WEB SITO WEB NASCONDERE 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 SOTTRARRE SOTTRARRE BOTTGAIO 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 CALDO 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 SECCHIO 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 lento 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 posare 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 debole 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 grazie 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 giro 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 sottrarre bottegaio bottegaio caldo caldo secchio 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 lento lento secchio posare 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 debole debole Grazie Grazie Giro Giro Suggerire Suggerire Notte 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 Marcatore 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 Miele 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 Tenere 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 Giù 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 Gamba Febbre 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 Nome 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 Semplice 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 Manifesto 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 No Nome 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 Natale Tome Nome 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 «Tenere». «Giù». «Giù». «Gamba». «Gamba». «Febbre». «Febbre». «Nome». «Nome». «Semplice». «Semplice». «Manifesto». «Manifesto». «Giallo». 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 «Scuotere». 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 «Favola». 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 Porta fortuna, a partire dal, a partire dal, a partire dal, sicurezza, sicurezza, sicurezza. Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Cameriere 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 Macchina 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 Nube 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 Scuotere Favola Favola Portafortuna Portafortuna A partire dal A partire dal Sicurezza Sicurezza Tempo meteorologico Tempo meteorologico Cameriere Cameriere Macchina Macchina Nube Nube Fortuna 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 Ragazzo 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 Serrovia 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 Impiegato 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 Cane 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 FUTURO FUTURO Come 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 Coraggioso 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 Avanti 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 Importa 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 Fortuna Fortuna Ragazzo Ragazzo Ferrovia Ferrovia Impiegato Impiegato Cane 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 Futuro Futuro Come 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 Coraggioso Coraggioso Avanti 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 Importa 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Corridore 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 Differenza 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 Cerchio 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 Esame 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 13 13 13 Inviare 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 Eccellente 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 Aereo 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 Buco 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 Attività commerciale Attività commerciale Corridore Corridore B Cerchio. Cerchio. Esame. Esame. Tredici. Tredici. Inviare. Inviare. Eccellente. Eccellente. Aereo. Aereo. Buco. Buco. Che cola. Che cola. Che cola. Che cola. Freddo. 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 Gola. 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 RISPETTO. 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 me and RISPETTO. Ricorda. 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 Invitare. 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 Opinione. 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 Sorta. Sorta. Torta. Torta. Che cola. Che cola. Freddo. Freddo. Gola. Gola. Rispetto. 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 Punto. Punto. Per. Per. Ricorda. Ricorda. Invitare. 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 Opinione. Opinione. Torta. Torta. Invitare. He. bruciare. Bruciare. Cuore. Cuore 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 Orgoglioso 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 Biblioteca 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 Ciao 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 Inquinare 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 Banca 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 Scienziato Mercato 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 Indiano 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 Bruciare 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 Cuore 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 Orgoglioso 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 Biblioteca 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 Ciao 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 Inquinare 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 Banca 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 Scienziato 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 Mercato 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 Indiano Indiano Programmatore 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 Telescopio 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 Fallire Grafico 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 Fortunato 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 Presto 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 Astuccio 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 Scienza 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 Programmatore Telescopio Fallire Grafico Grafico Perché Affortunato Presto Astuccio Intelligente Scienza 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 Scienza